Caro Vince, Canishun FS, secondo te 32 milioni di italiani e stranieri che scelgono il sole e il mare di Jesolo e del Veneto e il verde di Cavallino sono fessi? Pulizia, sanità, accoglienza sono i nostri plus. Anche il presidente Zaia ha replicato alle parole del governatore campano De Luca, che durante la trasmissione Fratelli di Crozza ha criticato il litorale veneziano, Jesolo e Cavallino. Le statistiche dell'Istat sulle presenze di turisti nel corso di un anno. Vedrete che ovviamente la prima città d'Italia è Roma, credo 36 milioni di turisti. La seconda è Milano, è arrivata credo a 12-13 milioni di turisti. Milano non ha un paesaggio, un ambiente. Poi abbiamo Venezia, poi abbiamo Firenze. Subito dopo abbiamo dei nomi, a parte diciamo Rimini, però trovate Cavallino. Trovate Jesolo, sembra una pozzanghera. Il suo è per ossimoro un complimento, scrive il presidente del consorzio Jesolo Venice, Luigi Pasqualinotto. Se un territorio circoscrivibile alla metratura di una pozzanghera continua riesce ad attirare il doppio di presenze di Napoli, significa che stiamo facendo bene il nostro lavoro. Ogni tanto una battuta non riesce, beh, diciamo che questa proprio non gli è riuscita. Il tema vero qual è? Al sud, e a me succede anche spesso con i miei colleghi con i quali ho rapporti amicizia straordinaria, con, proprio con il collega della Campania in particolare, che si facciano le battutine, ma le battutine a tavola, fra amici, ma il nostro mare, questo e quello. Io mi limito sempre a rispondere, guardate che quelli che voi avete un mare di un determinato tipo perché avete le rocce che rendono più trasparente l'acqua visibilmente rispetto a noi che abbiamo un mare sabbioso. Però ricordatevi che quelli che hanno i tratti di costa chiusi per inquinamento siete voi. No, in realtà tutto il Veneto è balneabile in ogni punto. L'invidia è una pessima musa ispiratrice, continua Zaia, ma se Jesolo e Cavallino da sole fanno quasi 12 milioni di presenze l'anno, fossi in lui mi chiederei perché. La vergogna vera è pensare che regioni come la Campania, la Sicilia, la Puglia, tutte insieme non riescano a fare la presenza del Veneto, questa è la follia. Al sud, invece che rimboccarsi le maniche, molto spesso si limitano a criticare, io inviterei, ma è una vita che lo faccio di invitarli a darsi una mossa, perché non è pensabile avere il patrimonio di coste, il patrimonio di arte, il patrimonio di città storiche, il patrimonio di tutto che ha il Mezzogiorno e non riuscire a fare, ripeto, le presenze del Veneto. Le dirò di più, la Sicilia da sola dovrebbe essere una potenza mondiale turistica, non riesce a fare le presenze delle isole Baleari.